Porca miseria Fer, perché mi hai fatto seguire quei due umani fino a quest'ora? Adesso non possiamo più muoverci dato che giorno Ma Stef erano così succulenti, era ovvio che li volevamo seguire, dai lo volevi anche tu, non dare le colpe a me No, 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 io ti ho seguito soltanto perché mi hai detto fidati che li prendiamo in tempo Ed eccoci qui sotto un albero di giorno che non possiamo uscire Dobbiamo aspettare la notte No, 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 adesso ti faccio sentire in colpa, guarda cosa mi succede appena vado in giro No, no, farlo Stef, non farlo Guarda che dolore Toglia sotto, torna sotto Fer, fa male, sto bruciando, Fer, aiutami E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E sono Stef, che so giochiamo a Minecraft E oggi siamo qui per esplorare la vita dello zombie Esattamente Oggi tocca allo zombie, Stef La difficile vita dello zombie quando ti trovi in giro di giorno Esatto Quindi, allora Feritina, abbiamo un grosso problema Ma siamo sotto un albero Dobbiamo tornare a casa che per fortuna almeno è vicina Ci tocca correre Ok È l'unico modo, sei pronta? Sì, sono prontissima Allora, mi segui tu? Moriremo, vero Stef? Allora, aspetta, aspetta, aspetta Questo è l'ultimo blocco dove possiamo stare Pronta? Ok, vai La casa è lì Vado? 3, 2, 1 Corri Ferre Corri Ferre Corri Ferre Corri Ferre Corri Ferre Corri Siamo vicini, siamo vicini Nooo Dai che ce la facciamo Sì Ma perché sto continuando a bruciare tu? Non lo so Ma perché stai bruciando adesso? Ma funziona al contrario tu, vabbè Eh, non lo so, non lo so, Stef, vai Lasciamo perdere Prima di tutto, benvenuta nella casetta dello zombie Ok Come puoi vedere abbiamo dei figlioletti Sono un po' pazzi Nel senso Uno è appena scappato fuori dalla porta Uno è appena scappato Così te lo dico Abbiamo perso un figlio, quindi Sì, Ferre, ma noi zombie non siamo molto interessati Non ce ne frega nulla Sì, sì, sì Non ce ne interessa troppo Questi sono i nostri figlioletti Non so bene perché Ma stanno tutto il tempo sopra dei polli zombie E vanno in giro così Vabbè, si divertono, Stef Sono un po' scalmanati E' meglio che li lasci perdere Poi abbiamo la nostra pianta morta Perché noi siamo morti Quindi ci piacciono le piante morte Come la gallina Vedi, il pollo è morto È tutto morto in questa casa, Stef Esattamente E poi un po' di quadri molto carini e belli Vieni di sopra Perché per fortuna di sopra Abbiamo la soluzione ai nostri problemi Dato che qua non è che possiamo sempre stare ad aspettare Che diventi notte E una rottura di scatole Assolutamente no Io ho preparato il mio vestiario Questo è quello che indosso tutti i giorni Quindi prenditene uno Indossalo E vieni di fuori Ma solo quello? Sì, sì, Ferre Indossalo, indossalo Ma sei sicuro che basti? Indossalo, Ferre Sei sicuro che non moriamo? Fidati di me Ok, mi fido Ti indossi il tuo bellissimo almetto E guarda cosa succede se usciamo fuori Vieni, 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 vieni Opla Hai visto? Quindi mi stai dicendo che non solo basta stare all'ombra Ma basta un cappello Cioè come quando vai al mare Esatto Per non prenderti un'insolazione ti metti il cappello Beh, sai un'altra cosa particolare, Ferre, degli zombie di giorno? Cosa? Dimmi Che possono non bruciare in un altro modo Ok Allora, ti devi fidare di me Vai qui Già mi sono fidata col cappello In pieno nel sole No, da questa parte, Ferre Vieni, vieni qua Qua, qua Proprio al centro della piazza Al centro della piazza Ok Togliti l'elmetto Ok Ok Vai Inizi a bruciare Ok Vai qui Ok Aspetta, aspetta Magari deve semplicemente passare l'effetto Sei sicuro che funziona, Stef? Un attimo Spero di sì, Ferre Ok Ok Allora, io questo non lo so spiegare Cioè, non trovo Aspetta che mi giro verso di te Un motivo per il quale tu non bruci in questo momento Allora, capivo l'elmetto Sì Perché comunque Perché ti copri la testa E ci sta Anche secondo me ci può stare Ma con la ragnatela Era un'altra cosa interessante Che ti volevo far vedere Quindi se proprio sei in difficoltà a fare Chiami un tuo amico ragno Ok, lì fai mettere la ragnatela Ti metti lì e aspetti notte È difficile perché secondo me è più facile procurarsi un elmetto rispetto a una ragnatela Eh, lo so Ma se proprio sei in essere emisse almeno puoi sfruttare anche questa cosa Vabbè, sto qui tutto il giorno, Stef Ormai non mi muovo perché Allora, io vado allora Ciao, Ferre Aspetta la notte Uff, Ferre I nostri figlioletti hanno fatto un disastro di nuovo Sono andati nel villaggio E hanno reso un villager uno zombie Ma lo fanno sempre, dai Bisogna spiegargli che non si fa No, lo so Ti lasciano in pace Ti ho detto È impossibile insegnargli qualcosa Perché stanno sopra quei polletti Corrono da una parte all'altra Vabbè, lo farei anch'io Staccavalcarsi in polletto zombie È impossibile educare Lo so, Ferre Lo so Infatti hanno preso da te Non da me Cioè, io sono uno educato Tu lo sappiamo tutti Come ti comporti Ti sto guardando male In questo malissimo Diciamo che se i figlioletti sono insopportabili È più colpa tua, Ferre In ogni caso Ogni volta dobbiamo riparare i danni Quindi cosa facciamo? Dobbiamo far tornare questo villager zombie In un villager normale In modo tale da riportarlo nel suo villaggio In modo tale da non farli arrabbiare Perché quando si arrabbiano Dici che si può fare? Sì, perché poi quando si arrabbiano Diventa un problema la nostra convivenza Una fantastica casa zombie Cioè, guardate che bella Volete farla distruggere Io no Quindi un attimino Cerchiamo di sistemare il danno che hanno fatto Allora Perfetto A me hanno detto che c'è una Diciamo una sorta di pozione Per farli tornare normali Non l'ho mai provato Ok Però vediamo un pochettino se funziona Vai, prova E vediamo che succede È un po' feso Una splash potion of weakness Guardalo, è offeso Sì, sì, sì Non è che ti guarda in faccia E fa bene, fa bene ad essere offeso Dopodiché Una golden apple Ok Guarda, hai visto? Ok, è cambiato qualcosa Ok E adesso noi dobbiamo rimanere qua Ad aspettare A fissarlo, a fissarlo Sì, sì, sì Vedi, vedi, vedi Che sta avendo un effetto strano Ma Stef, ha le convulsioni Sì, perché è iniziato ad avere in atto La pozione, capito? Cioè, comunque Tornare normale Da essere diventato zombie Non è una bella esperienza, insomma Non è che la O comunque Se questa ricetta la vogliono su The Walking Dead Gli la do Dato che sono nove stagioni Per provarlo Se la vogliono Stiamo scoprendo tante cose Le ragnatele Questo E gli è il mezzo Tante cose, Stef Lo so, lo so Allora, continua ad avere delle convulsioni Sì, poverino Ci vuole un po' Fere È una roba di qualche minuto Forse a freddo Gli diamo qualche vestito Fere, no Stai bene? Non sei simpatica No, non stai bene Smettila Lascialo in pace È un momento tutto suo È difficile Oddio No, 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 no Non devi uscire però Che poi bruci No, no, no Ma perché? Ma perché devi fare questo? Perché devi fare questo? Ti stiamo aiutando noi Dagli un almeno Tieni un capello No, no Ha iniziato a piovere Ah, si è spento Perfetto Che fortuna Ok Giuro che la pioggia Non l'ho messa io E non l'ho messa Stef È stata una coincidenza fortuita Incredibile Non ci credo Ok, vabbè Le coincidenze assurde Ha iniziato a impazzire Da quanto è potente la pozione Quindi è uscito dalla sua piccola base Bene Ha funzionato Guardalo Allora, ci è voluta una vita Ma ha funzionato Sì Sì Stavamo cercando di intrappolarlo Intrappolarlo per non farlo scappare Invece continuava a scappare Tutto il tempo Ma ciao Allora Ti chiediamo un farbone Tieni Lo sappiamo Aspetta Stef Un fiorellino per lui Ok, magari funzionerà Sì Sappiamo che è stato davvero doloroso Tornare un villager Però cerca di non raccontarlo ai tuoi amici Perché altrimenti poi vengono qua E ci distruggono la nostra casa Ti prego Non raccontarlo a nessuno Non è colpa nostra Al massimo prendetevela coi figli E uccideteli No, no, no Sì cosa li propongo Ti diamo la ricetta La potrei vendere ai tuoi amici villager Così potranno essere diciamo Meno spaventati degli zombie Dato che sapranno di avere una cura Certo Quindi mi raccomando Ricordatela Una splash potion of weakness E una golden apple Prima tiri la splash di weakness Dopodiché fai il tasto destro Con appunto la mela E a quel punto inizia la fase Durerà circa 2-3 minuti E tornerai un villager normale normale Va bene? Stai ascoltando È molto interessato Guardalo Ti stai affistando Ok Puoi tornare a casa Se vuoi fai quello che vuoi Non ci diciamo nulla Vabbè lasciamolo in pace Anzi se non torni al tuo villaggio È ancora meglio Così neanche puoi raccontare Ti lasciamo qui E noi ce ne andiamo Giusto Fede? Certo Comunque Steph Ci stiamo dimenticando Di una cosa molto importante Non abbiamo fatto vedere Al 100% Dove vivono gli zombie Esattamente Allora Devo dire Che la casetta è molto carina Sai perché mi piace? Perché questa volta Rappresenta al 100% Lo zombie C'è nel senso che Ha l'osso del braccio fuori Ha un po' di cervelletto fuori È molto carino Mi piace molto Cosa sai perché l'hanno fatto? Perché si credono artisti Quindi ha voluto dare un po' di Un po' di arte Alla sua opera Giusto? Un mostro normale Che fa semplicemente il mostro Noi non lo troveremo mai Giusto? No perché loro sono stravaganti Sono dei mostri Ovvio che lo siano Qui vedi anche perso un braccio Poverino Però vabbè Dai è normale Lo zombie Ogni tanto ti si stacca Poi lo recupero No sì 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 Non è un grosso problema Sta bene così Allora io volevo anche Far vedere una cosa Dato che ogni volta Facciamo vedere le inquadrature Volevo far vedere Che nel caso dello zombie Abbiamo una visuale normale Ma nascono solo figlioletti È una roba incredibile Allora Game mode 3 Ok noi andiamo qua Mi diamo Su di lui E come potete vedere Vede normalissimo Come appunto Vediamo noi Quindi questo è anche L'unico mob Che ha la visuale Uguale Per ora Sì è l'unico mob Che ha la visuale uguale Uguale a quella degli umani Secondo me perché alla fine D'altronde Come dovrebbero vedere Sono semplicemente persone Che erano vive Che sono diventate morte Quindi mi sembra anche Abbastanza Non lo so Forse avrebbero potuto vedere Tutto rosso Perché li vedo sempre come esseri Molto arrabbiati Capito? Molto nervosi Quindi ci stava Magari una visuale un po' rosso O qualcosa del genere Però dai È interessante anche questo Ho una challenge per te Fere Dimmi Allora Praticamente Ci trasformiamo in zombie Ok Niente al metto Dobbiamo correre in giro di giorno E cercare di non morire Ok Quindi dovremo correre sotto agli alberi Cercare sempre di non morire E andare avanti per la nostra strada Bella questa challenge Lo so Bella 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 Fere Ho buggato il gioco Vedi questi due piccolini Questi che si muovono insieme Ma sei diventato uno zombie gemello Sì esatto Guarda vedi Come hai fatto a farli attaccare tra di loro Non lo so Io ho provato a trasformarmi in un piccoletto E sono diventato un doppio piccoletto Terribile Non l'ho fatta apposta Fere Io non volevo Però è successo Allora aspetta che Stai pronto? Come si usciva? C? Sì C Ok Però ti attaccano Steph Fai attenzione Aiuto Aiuto No Fere è uscito un piccolino villager Non ne avevo mai visto uno Sì ti vedi E di nuovo con l'attaccato Li buggy Va bene Però guardami che bello che sono 3 2 1 Vai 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 Corri Ok Sono riuscito a non prendere direttamente danno E invece Fere è iniziato un po' a bruciare Ok dobbiamo continuare a correre Aldo non riparami È una gara che arriva più avanti Teoricamente nell'acqua smettiamo di bruciare Oh yes Ti sei buttato in acqua? Sì sì Fere così non brucio Ti butto in acqua anche io Vince che arriva più avanti E dobbiamo andare sempre dritti E vince che arriva più avanti Prima che finisca il tempo In cui possiamo stare trasformati Ok Ristrutto l'acqua per non bruciare Poi là ci sono un po' di alberelli Sto andando bene Ma io sto bruciando un sacco Perché ogni volta che metto il naso fuori dall'albero Brucio e tu no Perché sono una zombie fantastico Vabbè Fiore Ma non è possibile Ma c'è Ma qui la sfida ce la fanno fare Ci penso io Dai dai togli un attimo sta pioggia E poi continuiamo Ok vai Possiamo andare finalmente Non vedo alberi Di fronte a noi Fere c'è una pianura Allora Il più vicino secondo me Stai già prendendo fuoco Eh lo so Fere Non mi accorgo di dove sono Sopra l'albero o meno Oh mio dio sto perdendo un sacco di vita Ok sto qua fermo Recupero la vita Ah ho visto dove andare Non ti dico la mia strada Parti pure Fere Vado Parti pure Vado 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 Voglio sfruttare quest'acqua Ok E poi andare in quegli alberi là Abbiamo pensato la stessa cosa Quegli alberi là Ok Sono molto allettanti E poi c'è altra acqua Ma ti è finita la fase Fere Ah si No Non è giusto È finito il momento zombie di Fere È impossibile fare sta sfida Perché il cappello ovviamente è limitato Vai arriva l'altro albero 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 È troppo lontano È troppo lontano Forse muoio Forse muoio Uh Uh Due cuori Due cuori Smetti di bruciare Smetti di bruciare Un cuore È andata È andata È andata È andata È andata Perchè se li lasciate Lasciateci un bel like È stata la prima volta che vedete il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Ciao